Parlare del potenziale economico della Sardegna certo non è facile in una situazione quale questa, ma cerchiamo di andare per gradi. Prima di tutto vorrei inizialmente almeno identificare quello che è il contesto del quale parliamo. È un contesto, quello del SULGIS, un qualcosa che fa parte del contesto più ampio della Sardegna e che come tale in un certo qual senso ci tocca a tutti. Ma il problema effettivo che ci pone questa crisi è, ci dobbiamo fare queste domande: cosa fare per venire a capo e come nelle condizioni attuali in cui ci troviamo possiamo fare qualcosa. Dal mio punto di vista credo che esistano tutte le possibilità perché si possa avere una Sardegna diversa, cioè ipotizzare che la Sardegna con un diverso sistema economico strutturato in maniera completamente opposta all'attuale si possa venire a capo di diversi problemi. Per far questo io punto sempre il discorso che faccio, penso sempre al discorso legato al sistema turismo. E quando si parla di turismo bisogna intendersi di che cosa si vuole parlare. Dal mio punto di vista il turismo è semplicemente un palcoscenico nel quale si presentano una serie di attività che sono attività della società che cerca di esprimersi nella maniera migliore possibile sul mercato. Quindi quando immaginiamo questo palcoscenico dobbiamo immaginare che coloro i quali sono gli attori, i decisori di questo sistema turistico siano in grado di proporre un qualcosa che permetta di attirare verso la nostra terra, la nostra Sardegna, cerchi di attirare la maggior parte o una moltitudine di turisti tale che ci permetta di avere un risultato alla fine dell'anno tale che oggi sarebbe in grado di risolvere gli attuali problemi economici che noi abbiamo. Faccio sempre un esempio molto semplice. Se noi avessimo la possibilità di avere un turismo che funzionasse tutto l'anno, se avessimo la possibilità, quindi sto mettendo tutta una serie di condizioni, se avessimo la possibilità di utilizzare i 2/3 del nostro potenziale di ricettività, cioè 300.000 posti letto rispetto ai circa 450.000 che noi abbiamo, e se riuscissimo ad avere questa occupazione dei posti letto per 300 giorni l'anno, noi riusciremo ad avere alla fine dell'anno un incasso che è intorno ai 10 miliardi e 200 milioni di euro solo dal settore turismo. Fatevi i conti e vedrete che la cifra che io vi sto dando è una cifra reale, è una cifra concreta. Non ci arriviamo perché? Perché non abbiamo un sistema turistico. Noi abbiamo delle risorse, abbiamo tutta una serie di specificità, risorse quali quelle che noi parliamo delle quali parliamo ogni giorno, come la ricchezza archeologica, la ricchezza della gastronomia, la ricchezza delle feste popolari, la ricchezza culturale di cui ci vantiamo tanto. Non sappiamo metterli sul mercato, non sappiamo venderli, per cui alla fine noi riusciamo a risolvere solamente il 10% in termini di ritorni economici, solamente il 10% rispetto a un potenziale del 100%. Questo mi sembra che non sia la maniera giusta per poter andare avanti. Allora, in che cosa noi dobbiamo migliorare? Io credo che dobbiamo migliorare in almeno 4 cose, io le chiamo le 4C, cioè conoscenza, coscienza, cultura e comunicazione. Ma soprattutto io vorrei, come si chiama, soffermarmi sul discorso della comunicazione. La comunicazione permette di legare, in un certo qual modo, quella che è la coscienza di ognuno di noi con la cultura e la conoscenza. Per poter riuscire a avere una comunicazione sufficiente, io credo che ci sia bisogno di affermare un qualcosa sulla quale noi non ci soffermiamo abbastanza. Diceva prima Francesco, io credo che conoscenza significhi anche conoscere se stessi e non solo gli altri. Conoscenza significa anche saper capire che cosa l'altro ci vuol dire.
Conoscenza significa anche conoscere quelle che sono le relazioni, quelle che sono le interazioni che accadono ogni giorno fra di noi, ma non fra di noi, fra gente che non si conosce, ma nella nostra famiglia stesso, all'interno della comunità dei nostri amici. Il più delle volte noi, quando facciamo comunicazione, ci fermiamo e non riusciamo a comunicare perfettamente ciò che vogliamo dire, o per paura o per altro, ma comunque non riusciamo a fare comunicazione. Diceva un teorico dei sistemi sociali, un certo Luhmann, uno dei più grossi sociologi del secolo scorso, che senza comunicazione nessun sistema sociale è possibile. La comunicazione è costruzione di una serie di concetti che poi vanno espressi e vanno portati a conoscenza di tutti. Questo noi in Sardegna non lo facciamo, la comunicazione ci manca, la comunicazione è un qualcosa che non ci permette di arrivare a degli obiettivi comuni facendo un discorso che sia un discorso d'insieme. Bene, allora cerchiamo di parlare di un qualche cosa che normalmente, quando si parla di economia, il più delle volte la maggior parte delle persone parla di politica economica, ma non di economia. C'è una piccola differenza, io credo che una differenza sostanziale ci sia, ma bisogna conoscerla. Quando parliamo di economia, fondamentalmente noi utilizziamo due termini greci trasformati nella lingua italiana, che sono i due termini greci oikos e nomos. Cioè, che vuol dire semplicemente una cosa stupida. Vuol dire norme per l'amministrazione della casa. Norme possono essere leggi, regole. E normalmente quando si amministra una casa la si pensa amministrata secondo le regole del buon padre di famiglia. Io credo che ognuno di noi cerchi di fare queste cose normalmente ogni giorno. Secondo le regole del buon padre di famiglia si amministra la casa in modo tale da far crescere i figli, da far stare bene tutti nelle condizioni migliori possibili in relazione al proprio reddito. Invece cosa notiamo? Che l'economia non risponde a questi requisiti. Quella che noi conosciamo normalmente è un'economia che non riusciamo a interpretare perché le regole sono sfalsate, le regole sono cambiate. E perché questo succede? Mi vorrei soffermare in particolare sui tre fattori che sono i tre fattori preponderanti, specifici, fondamentali dell'economia, che sono tre, molto semplicemente, sono i tre originali: terra, lavoro, capitale. Gli economisti moderni hanno aggiunto altre due voci, l'innovazione e la capacità imprenditoriale. Ma fermiamoci ai primi tre, terra, lavoro e capitale. Se andiamo ad analizzare molto bene queste tre voci, vediamo che il lavoro non è possibile se non si ha la terra nel quale farlo, un certo tipo di lavoro. Il capitale non è possibile utilizzarlo se non si ha la terra. Quindi in effetti il fattore fondamentale di tutto è la terra. Ma se, come è successo nel Sulcis e come è successo in altre parti della Sardegna, la terra l'abbiamo venduta, ce l'hanno presa, è stata inquinata, è stata depauperata, è stata sottratta alle azioni comuni dell'uomo sardo, bene, noi ci troviamo in una condizione di non possesso, di non proprietà, nella quale sono gli altri a determinare quelle che dovrebbero essere le azioni che noi dovremo svolgere sul nostro territorio. Credo che sia così, credo che tutti quanti concordiate con questo aspetto dell'economia. Benissimo, allora che cosa ci resta da fare? Che cosa noi dobbiamo fare? Come dobbiamo portare le cose avanti? In primo luogo dobbiamo riappropriarci della terra. Il Sulcis è totalmente inquinato, o almeno una buona parte del Sulcis è totalmente inquinato. Le persone hanno perso il lavoro. La crisi dell'industria è una crisi ormai che dura da parecchi anni. Allora che cosa possiamo fare per ribaltare la situazione? Per ribaltare la situazione non c'è altro che da cambiare il modello. Non si può continuare con questo modello di sviluppo che ci hanno fatto accettare fino ad oggi, perché questo modello di sviluppo non ci porterà da nessuna parte. Questo è bene che sia chiaro per tutti. Scusate se io sono troppo convinto di questo mio concetto, ma io credo che non sia possibile
pensare che tutte quelle aziende, tutte quelle industrie che sono oggi in crisi possano riprendersi e per miracolo riuscire a fare quello che hanno fatto negli anni precedenti. Questo non sarà possibile. Quindi bisogna ripensare all'utilizzo della terra, quindi bisogna ripensare a come strutturare il lavoro e a come creare nuovo lavoro, quindi bisogna anche riuscire ad applicare un concetto di capitale che non sia il solito capitale di rapina speculativo al quale ci hanno abituato certe scelte politiche da parte dei governi italiani negli anni, diciamo dagli anni 60 ad oggi. Allora, la terra, pensiamo a quello che è, per esempio, devo fare un caso concreto, quello che è il territorio di Portoghese e Porto Scuso, tutte le cose che ci sono nell'aria, tutte le cose che ci sono sul terreno, tutto quanto quello che ha portato a quella situazione disastrosa dell'ambiente, alle falle acquifere inquinate, ai terreni inquinati. Bene, allora o noi progettiamo un qualche cosa che ci permetta di ritornare a delle situazioni iniziali, di una terra che sia in grado di dare frutti, oppure noi non riusciamo da nessuna parte. Allora, per far questo dobbiamo disinquinare quei terreni con un progetto, con un programma molto ampio che dia la possibilità di riuscire ad utilizzare quei lavoratori che oggi sono fuori o in cassa integrazione o hanno perso il lavoro del tutto o sono in mobilità o altro. Quindi dobbiamo trovare un progetto, e questo lo si può fare, lo si può produrre, lo si può costruire, ditemi ciò che volete, ma dobbiamo essere in grado di fare un progetto che consenta alla gente di lavorare in maniera diversa. Però per far questo ci manca una cosa, la coscienza che ciò sia possibile, la cultura per farlo, la capacità di capire che noi sappiamo fare quanto gli altri e non siamo solamente dei servi, ma siamo delle persone capaci di essere imprenditori. Quindi io vi riporto alla nozione di capitale che vi ho dato prima. Non è solo importante il capitale finanziario, di cui si parla sempre,